Nudi, come San Francesco, che si spogliò degli abiti e delle ricchezze del demonio, e nudi come tutte le creature del suo cantico delle creature. Laudato sii, mi Signore, per Sora nostra Madre Terra e per queste nuove creature della città futura che neppure Giotto seppe prevedere e disegnare. Non più creature di città dolenti, di macchine, di cemento, di acciaio e di polvere. Qui ci sono nove pezzi, unici e tuttavia uguali, di un'umanità che presto inchioderà il vecchio mondo al suo odore scorante di materia in decomposizione e di roba smessa. Pupille di luce che brillano come in un arcobaleno e pelli colorate che si mischiano, questi nove figli nostri sono frate Sole e sorella Luna, finalmente abbracciati e confusi. Creature giovani di roccia fertile, di pietra morbida della quale ci si potrà finalmente fidare. Grazie a loro i colori torneranno innocenti. Non ci sarà più la strega nera che offre la mela avvelenata rossa alla fanciulla bianca neve, non più la guerra delle razze, ma il miracolo etnico con la ricchezza delle sue reminiscenze pacificate. Forse qui la pelle scura è anche quella dei beduini del Monte Sinai, e ci sono tracce d'Asia persino nelle sopracciglia, e magari negli occhi di blu chiaro c'è il freddo della Svizzera, mentre nel blu nero c'è il caldo della Grecia, madre d'Europa, e forse nel naso scuro e sottile c'è l'Etiopia somala. Vedo ricordi imperiali nei capelli di seta e accenni tribali nel riccio indomabile, un tocco d'Italia profumata nelle ciglia lunghe. C'è persino il ritmo cubano nell'immagine, che è ferma, è vero, e tuttavia le creature sembrano muoversi nel cantico della successione. Spostamenti, toccamenti, aggrappamenti con baleni di Africa e di Cina e di gialli e di rossi da pittura creativa. È la foto delle metamorfosi, che sono tipiche delle città imperiali, della Roma degli Augusti, come dell'America dei presidenti, della globalità dove ogni cosa passa in un'altra, si tramuta nel suo contrario. Davvero in quest'immagine c'è Michael Jackson che sbiancava il nero, e c'è l'evoluzione dei Lumumba, dei Senghor e dei Franz Fanon che annerivano il bianco, ma anche dei Lenin e dell'Impiao. C'è la rivoluzione che diventa confusione perché toglie l'identità certa all'Oriente e all'Occidente e li confonde. C'è il pavone dello zoroastrismo che assimila la croce di Roma, il Ramadan che diventa banchetto pasquale, il latte di cammella che si tramuta in succo di vite, il burka trasparente sul corpo di Venere, e c'è Fatima, figlia di Maometto, che prende le fattezze di Maria, madre di Cristo. Contro le guerre civili, contro le mafie e le violenze urbane dell'identità, contro i feroci conflitti etnici, contro le guerre di faglia e di religione, contro il terrorismo e contro tutti i razzismi risorgenti, c'è la gioiosa confusione come valore. Il cantico delle creature che avvicina il cielo e sottomette il mondo.